tienimi per mano amore mio tienimi per mano amore mio quando cerco di camminare ed invece traballo quando sono nel buio e non vedo nessuna luce quando sono assalita da mille dubbi quando sono colta da mille paure tienimi per mano amore mio quando l'angoscia mi attanaglia al cuore quando il futuro mi sembra angoscioso quando il cammino è pieno di sassi quando inciampo e non so rialzarmi tienimi per mano amore mio quando smarrita non trovo la via quando i nemici mi circondano quando il sonno mi chiude gli occhi quando i sogni diventano incubi tienimi per mano amore mio quando la vita starà per sfuggirmi di mano quando ti dirò da andar via quando con le lacrime agli occhi ti dirò che non t'amo quando stringendoti forte a me ti dirò ti amo